Parlo con te. Tu hai la colpa. Con te, in mezzo a questa folla che fa l'indifferente, tra una fumata e l'altra di pipa che sembra ciminiera, sotto la visiera di berretto vecchio. Parlo con te. Tu hai la colpa. Se porti il giogo e non ti lamenti, se il padrone stringendo i denti col bastone in mano la cavezza ti ammorbidisce le corna e le raddrizza, ti ammorbidisce le corna, ti corrode la gola, ti conficca nei fianchi grossi pesi, ti comprime le ossa e le spalle, ti sfrega i calli, ti gratta le croste, ti spolpa come un cane e sulla tua carogna ci sputa e ti svergogna. Parlo con te, tua è la colpa. Ti dice il prete, i beni del mondo sono falsi e mortali, e lassù tutti scalzi arriviamo, e tutti uguali, e tu ci credi. E dimentichi quella casa e quel buco dove butti le tue ossa, e i tuoi figli nella fossa, con le pance vuote e le braccine all'aria, pallidi come malaria, magri ed emaciati come ombre appiccicate al muro, scheletri a pelle di tamburo, che desiderano essere farfalle per avere un vestito, agnelli per sentire calore, e gatti e cani per spolpare ossa. Parlo con te, tu hai la colpa. Se la tua casa sembra una baracca di zingari straccioni, la scopa nell'angolo e bucce di patate, la cenere nel focolare, la creta nella pentola e tua moglie ossa di pecora spolpata, i materassi ripieni di foglie e di agave, e madre, padre e figli tutti in un calderone, l'asino a vista che piscia e caca, guazza gialla che l'aceto sella tra le budella sguazza, fradicia appesa al chiodo nell'alcova, una zucca rossa che pende rosso d'uova, piantata un'allanta della porta con le mascelle aperte e la boccaccia storta. Parlo con te, tua è la colpa. Straccia questa camicia rattoppata, tingila e fanne un pezzo di bandiera. Entra dentro le case dei poveri, scendi tra i bambini carcerati, disseminati per le strade e le trazzere. Chiama i giovani e i vecchi giornatari. Cerca dentro i fondali e le grotte gli uomini perduti, abbandonati e piegati. Grida loro con la voce da leone. Gente, è venuto il giorno del riscatto. Straccia la tua camicia rattoppata, tingila e fanne un pezzo di bandiera e pertorce il tuo braccio e il tuo polso. Agitala al vento a pugno chiuso, rosso. E rossa era la tonaca di Cristo.